trovato un amico molto simpatico. Allegria. Molto simpatico. Allegria. Chiamalo tu. Signore e signori, uno dei più grandi attori tra i giovani, Vincenzo De Michele. Eccolo qua, ciao Vincenzo. Eccomi, buonasera. Benvenuto, Buonasera, benvenuto. Buonasera. Ha ragione lei quando dice che sei anche un attore. Poi tu sei uno dei protagonisti dell'ultimo film di Marco Risi, che uscirà ad ottobre. Sì, Tre tocchi, il titolo, è un film che parla di attori, appunto, perché non esistono soltanto gli attori famosi, ma esistono migliaia e migliaia di persone che fanno questo lavoro quotidianamente in maniera molto faticosa. È molto bravi, grazie. Hai ragione. Attori emergenti che... Bravo Marco Risi che ha pensato... Si parla tanto di precarietà, no? L'attore credo che sia il mestiere più precario che esista, sempre soggetti a chiamate che spesso non arrivano, a giudizi, pregiudizi. Per cui questo film parlerà proprio di questo? Sì, si racconta, diciamo, il lato B. Tre tocchi. Tre tocchi, il nuovo film di Marco Risi, uno dei protagonisti, ce l'abbiamo qua, Vincenzo De Michele, che però oggi è una giornata malinconica, perché siamo tutti tristi, fate le facce, in verità siamo tutti contenti perché andiamo un po' in vacanza, malinconici. Che sono un esponente della canzone umoristica partenopea, della macchietta napoletana. Questa sera, questo pomeriggio, mi ritrovo a cantare una canzone triste invece, proprio perché l'ultima puntata siamo tutti molto tristi per la fine di Domenica In. Questa canzone è così triste che si chiama Canto Malinconico, però ho bisogno dell'aiuto del pubblico. Vi insegneremo insieme al nostro maestro Antonio Carluccio il ritornello da fare tutti con le braccia così, che il movimento aiuta ad entrare in questo mood di tristezza. Partiamo, maestro, bene, partiamo. Tutti insieme con le braccia così, guardate, ascoltate, esatto, ascoltate. I più bravi possono fare anche con la capoccella così, per entrare in questo mood di tristezza. Mi raccomando, facce tristi, facce molto tristi, Ascoltate, ascoltate. Wow, wow. È un canto malinconico, è un canto malinconico, va a incuriosire gli animi e va a incuriosire gli animi. La fresca aria che stimola, la fresca aria che stimola, che pare odor di zagare e che pare odor di zagara. Insieme. Wow. Ma non bisogna ridere, non capisco, non c'è niente da ridere. La canzone è triste, non capisco. Wow. Che canto malinconico e che canto malinconico, coglioni cuore tenero, coglioni cuore tenero, ricchio poveri ascoltano, ricchio poveri ascoltano. Sto canto malinconico, sto canto malinconico. L'ultima volta. Grazie. Meraviglioso il canto malinconico di Vincenzo De Michele. Grazie Angelica, grazie Vincenzo, grazie Antonio, ci vediamo prestissimo.